E vengo tra le perdute genti Voglio dire una cosa, io sono venuta qua a riportare Santoro in Rai e mi... no, Santoro non si sa dov'è Dove sei qua, Michele? E tu sei... Sei qua, Michele? Ma come una cosa, ma tu... Tu, Santoro se ne va dalla Rai Te ne vai? E non mi dici niente, te ne vai così? Ma non è che tu poi dopo vieni da me che ti accollano a me, io non te voglio Io sempre con te sto, Michele No, io sono già per gastola No Ci manca No, bella pregatura sarebbe, capito? Voglio fare un appello alla Rai Ora c'è un momento che per me è particolarmente commovente Ma io devo dare dimostrazioni di giustizia e di equità Ho dovuto mandare negli inferi una mia carissima amica Lo faccio proprio a malincuore E però quello che è giusto è giusto e negli inferi ce l'ho mandata Ah, cronache dall'inferno Anche con un po' di raccomandazioni E mori dall'oltretomba Sant'Anchè Ah, iè Maneggiare con cautela Te l'avevo detto di non bucarla con il forcone Ora ci tocca rigonfiarla Eh, che vuoi fare? Torni all'inferno Torno subito all'inferno Torni all'inferno Così Allora Te cerca di riprendere la Sant'Anchè Grazie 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 Grazie